L'area ex Cisas di Pioltello, discariche bonificate a tempo di record, forse scongiurata alla maxi multa europea da 400 milioni di euro. E ora parliamo della bonifica dell'area della ex Cisas di Pioltello nel milanese. Svotate le discariche a tempo di record, sembra allontanarsi lo spettro della mega multa dell'Unione Europea. Vediamo. Nonostante il passaggio continuo delle spazzatrici, la strada è una scivolosa lastra di nero fumo. Per settimane dai cancelli dell'ex Cisa i camion sono usciti uno dietro l'altro. Per evitare la maxi multa comunitaria da 400 milioni di euro, si era fatto un piano per smaltire le tre discariche a rischio in sei mesi. Quando la situazione a Bruxelles era precipitata e la multa sembrava ormai inevitabile, il ritmo di lavoro era addoppiato, finire entro il 31 gennaio l'ultimatum. Il problema più grosso, trovare discariche in grado di accogliere tutto, Piemonte, Lombardia, Friuli, Emilia. Due giorni fa il commissario straordinario nominato dal governo per l'emergenza ha decretato la chiusura. 240 mila tonnellate di nero fumo non ci sono più, resta solo una parte delle 50 mila tonnellate mischiate al mercurio, le più tossiche, imballate e pronte per salpare per la Spagna via Genova. Il commissario prima di cantare vittoria aspetta lo che è da Bruxelles, gli amministratori locali invece guardano già avanti. Ci abbiamo creduto, credo, con tantissime traversie, ma credo che abbiamo portato a casa un risultato che possa definirsi epocale. Adesso serve un nuovo accordo di programma dopo il forfè dell'ex re delle bonifiche, Grossi, finito in carcere per le vicende di Santa Giulia. Ieri per lui è iniziato il processo. Sull'ex Isas, nonostante tutto, vanta ancora dei diritti. Perché il problema è che dobbiamo risolvere insieme alla Regione Lombardia e dalla proprietà dell'area che è rimasta di Grossi in base al vecchio accordo di programma che è decaduto ma di fatto non ha ancora prodotto gli effetti e quindi dobbiamo risolvere questo problema per diventare proprietari delle aree come comuni e procedere alla bonifica.